l'abbiamo vinto finalmente una partita l'abbiamo vinta un'altra star rara l'abbiamo vinti andiamo a vedere cosa sono questi messaggi ritira e ritiriamo anche questo ma vabbè niente di niente di importantissimo comunque ricompensa gratuita 15 monete se non me le davano facevano bene più bella figura ma hanno aggiunto un nuovo evento comunque hanno messo evento di spongebob che inizierà tra sei giorni vabbè andremo a giocare ovviamente andiamo a fare ancora la lega classificata perché come potete vedere siamo in oro e dobbiamo aumentare sempre di più football ci andremo a prendere gelin ovviamente siamo tutti oro chi due chi tre già questo qua che vuole rompere i coglioni ma non si riesce attenzione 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 perché diventa pericolosa la situazione qua fa un culo fa un culo togliete questo davanti al cazzo per favore perché già mi ha scocciato e non poco ti metti con celinto tu ti metti è sbagliato proprio brawler è sbagliato è sbagliato proprio brawler come le super giocate non mancano mai tenete palle basta dai cosa credi di fare cosa credi di fare andiamo andiamo lo sai che se mi avvicino è finita no cazzo dai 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 abbiamo vinto 2-0 aumentiamo ancora i pungi della lega oro un mitico vabbè un gadget un gadget buono a raffa gemme dobbiamo fare il concerto o mi dici come va il mio film signor intelligente ma non si applica sa che significa che è scemo io continuo congelinto allora già cominciamo così tutte queste gemme qua siamo già a 8 9 e siamo già per vincere dai che la vinciamo tranquilla questa dai via di qua si abbiamo vinto ce l'abbiamo fatto braw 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 attenzione solo a 99 punti vabbè ci accontentiamo dai ricercati i fratelli bella sta mappa dai che uccidiamo subito tutti e se non uccidiamo tutti ci manca poco Allora stiamo già a 10 stiamo Peccato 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 Abbiamo vinto tranquilli proprio tranquilli Quasi loro due manca poco manca poco dai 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 Allora come brawler andiamo a prendere in rapina C'è l'into ovviamente Dai andiamo a fare il macello andiamo andiamo a fare il macello Oddio Abbiamo quasi vinto dai praticamente abbiamo vinto già Tutto a 0 c'è 100 noi nemmeno un danno Non sono manco avvicinate la porta E siamo ovviamente in oro 2 Allora altra star purtroppo rimane rara Premio classificato e un nuovo icono Vabbè vabbè Allora KO KO Sono tentato di prendermi Shelly Prendo Shelly dai Ehi già a lanciare cose qua Quasi lo uccidevo Quasi lo uccidevo Nooo Nooo Peccato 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 Ok ok Sì vabbè se lo spari così Più più che cazzo è Sì più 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 Siamo i bambini quando giovano Vabbè Dai È finita Uh attenzione Attenzione Vai vai Un colpo Sì Sì Abbiamo vinto il round Sei un grandissimo Sei un grandissimo Ti stimo Ti stimo Ehi Già cominciamo così Fanculo Fanculo Peccato Eh questa volta è più più Non ho potuto fare niente Siamo 1 a 1 Possiamo vingerla dai Possiamo vingerla Ma che cazzo fai Che cazzo fai te Nooo Me l'ho fatto spiegare Peccato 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 Potevamo farlo Uh si è salvato Attenzione No per un colpo Per un colpo Ricaricati le vite Ricaricati le vite Ti fanno il culo così questi Eh vabbè Eh vabbè Dai voglio arrivare in oro 3 Voglio arrivare in oro 3 Dai Ricercati Ricercati I fratelli Come fanno i giocatori di argento Giocare con noi oro Vabbè Meglio per noi Forse Uccideteli Uccideteli Uccidilo Uccidilo Eh un bu Io non lo so Non lo so Non lo so Non lo so Lo fate apposto allora Lo potevate ammazzare Cazzo Un colpo Li mancava Vabbè Vabbè Rapina Nooo Mio Prende gelinto In rapina Gelinto Gelinto Cazzo E' linto E' linto Dai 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 Incidetelo a questo Che forte Eh ci stanno facendo danni come se non ci fosse un domani Per pochissimo Un 2% Un 2% Due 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 Un 2% No mi devo incazzare se perdiamo questa Mi devo incazzare pesantemente Peggio di prima Peggio di prima mi devo incazzare qua Peggio di prima Vaffanculo Vaffanculo Vai a fare in culo Fottetevi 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 Un per cento Dai Un per cento Oh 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 Ci mancava Che mi dovevo incazzare pure qua Ci mancava No Ancora non siamo in oro 2 Dai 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 Poi mi dite che questo gioco non è truccato Non è truccato questo gioco No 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 Vabbè Arraffamink E' arraffagemme Arraffagemme Eh In arraffagemme Gelindo Troviamo adesso con gelindo Questa La dobbiamo vincere Così andiamo In oro 3 Vaffanculo pure te Ok Siamo a 7 Dai Dai che l'ho potuto uccidere Dai Eh vaffanculo va Vaffanculo vai Sì vabbè Non è che posso fare tutto da solo Dai Dai No Per un colpo Per un colpo Vai a fare Vai a fare il culo Vai a farti fottere Vai a Vai a mori ammazzato Figlio di troia Bastardi Bastardi Coglioni di merda Incapaci Irresponsabili Latrine Cessi Porca di quella Puttana di merda Coglioni Cretini Deficienti Ma vaffanculo vai Ma vaffanculo vai E vai a mori ammazzato Tu e sto gioco di merda Allora I'm in my own skin Never get lost When thoughts pull you in I miss the old you We don't you We died with the purpose All the energy around me Felt nervous Scared I would pop out fast To the surface Had to cut it up Before you made me worthless Torn apart I've been torn to Scott I had a given art But now I'm freaking smart I'm keeping up my guard I'm high in every car I brought a flush of love You never know what's hard With a back to the mac And I see where I'm at I'm a fight like I'm mad I'm a beast Something that They can never be me Nice try But they'll see I achieve everything While they stay salty I've started to go I've started to go